Musica Buonasera, siamo qui a Fitili di Parghelia e stiamo celebrando la festa di San Girolo. Noi dell'amministrazione comunale e insieme alla Proloco ci teniamo tanto a ricordare questa festa, a non perdere questa festa perché perdendo questa festa si perde la vera identità della nostra comunità di Parghelia e di Fitili. Noi siamo qua per valorizzare questa festa perché noi vogliamo fare un viaggio nella storia ma con uno sguardo al futuro, non perdere le nostre tradizioni. Io ricordo quando ero bambino che salivamo, aspettavamo questa festa e salivamo a piedi da Parghelia, dal capoluogo per vedere questa festa. Ora con lo spopolamento ci sono pochi bambini però mancano proprio le persone grandi che trasmettono ai bambini questa tradizione. E quindi noi siamo qui apposta a celebrare questa festa di San Girolamo. Noi così mi non neppure la mondata, di un giocatice di qui a tanta pochettà, con tutti i detti ritmi di vita fassata, Tu sola mi trasporti linda mi vita Tu sola mi trasporti linda mi vita